E come si chiamano? Sono i Donaius Venite fuori, non abbiate paura Non vi mangiamo moraggio Non tenete, guardate Io sono un'etnologa Oddio, ma non si vergognano È una diversa cultura, Jim Sono così carini Grazie Sono bellissimi Dona io, Alan Alda, Mark Harmon, Walter Mondale Metti giù le marra Vattene via No che non mi inginocchio Che branco di rammolliti, amico Sono solo due pollastre